Un antico proverbio afferma che se il destino di un uomo è annegare, annegherà anche in un bicchiere d'acqua. Ed in fondo, il dramma delle nostre esistenze si riduce semplicemente a questo. Un lento affogare nell'inevitabilità. E quando i nostri polmoni si riempiono, finiamo con l'andarcene sempre nello stesso modo. Muniti soltanto di un sogno infranto ed un bicchiere vuoto. Vuoto come le nostre anime. Il mio nome è More Threatfully e quella che vi sto per raccontare è una di quelle storie che vi farà perdere il sonno. Grazie a tutti.